Ciao uomini nudi e benvenuti su Horizon 2 Che ve lo dico a fare? Io... non posso Eh, magari, grazie, eh Vabbè Ciao uomini nudi e benvenuti su Horizon 2 Altra punta tozza, adesso andiamo a vedere intanto con la mappa dove dobbiamo andare In più guarderei anche su social che c'è qualcosa Il mio premio DriveThor E' mandato 18.000, ma sì, va bene, dai Storm Island, rivali ben 6, progressi 1 Dai, gira la ruota Tanto non mi dà un cazzo, lo so già 4.400, ma ti andassi di traverso? Bruta merda Ah, mi chiede se voglio fare una sfida con Harry Skyline Sììì Non lo so, io ho preso una macchina con le ruote che non tengono niente se non c'è sterrato Vabbè, pazienza Se non è Storm sono rovinato Ma non vale così Io c'ho una macchina che non tiene sull'asfalto Non vale La mia non ha tenuta sull'asfalto, Harry Bravo, Harry Sì, vabbè, io adesso ho preso questa Perché è la prima che avevo sotto mano ed era nella stessa classe Poi oltretutto Io sforfallo ogni marcia E' un'altra cosa E poi dopo non ci riesco E faccio brutta figura Vabbè, comunque è stato bello provarci Non è giusto Io non sento i controlli però, eh Stai pronto un cazzo Dai Ma lui adesso che macchina? Non ho visto Cazzo, io guardavo altro Dai Mamma mia Oh Mamma mia No, non vale così Io ho la trazione posteriore Terribile Ma non si può così Non vale Io ho la macchina patacca Dai Dai macchina patacca Rendimi fiero Harry Ti voglio bene Ok, ora mi ucciderà Lo so Mi arriverà un messaggio qua sotto Che l'ho scritto Sono sotto casa tua E la tua auto E' in fiamme No Non questa La mia mia Di questo me ne fotteva poco Ok, andiamo a iscriverci Intanto ad un altro campionato Cazzo Ho rischiato un mega incidentone Ok Uh, quei gipponi Oh mamma mia Ah, ma gipponi di lusso Quindi SUV Posso Ma sta tizia Sempre che mi rompe le palle Posso scegliere anche tra questi Beh, però tra i SUV Questo è quello che mi piace di più Ma io voglio comprarmi la papamobile Sì, la voglio La voglio Beh, che colore Più che bianca Scusate La papamobile Io la lascerei pure originale Però gli devo mettere Per rendere più competitivo La tua auto Su Storm Island Visita il garage Installa potenziamenti da rally Va bene Lo faccio Gli ammortizzatori Il cambio Copertoni esagerati Cazzo Siamo passati in classe A Quindi devo andare a modificare altro Bene Questo è uno sport Utility Heroes Championship Scegli una gara E si parte Ed eccoci ragazzi Eccoci qui Con la papamobile Sì, sì E come pensate voi È una papamobile Bella cazzuta Sentite che motore Ehi la La tua Metro 6 R4 È come nuova Grazie Quando vuoi Puoi passare a prenderla Al garage Guarda che potenza Sta papamobile Sì Dove dobbiamo andare A fare la prima gara Spacchiamo un po' di culi Quanto la vedo male Quanto la vedo male Dai andiamo Papamobile Contro il mondo Mamma mia Sì Ok Non scusa Spallina No Spallina esagerata Ok No Qua ci vuole un miracolo Papà Papamobile Aiutami Eh ma non va avanti Perché gli altri frenano Non è cosa buona e giusta No Aia Mi hai fatto spallina tu Sto giro Oh Eh vabbè Ma che è Oh mamma mia Dai che ti supero Sì Così È assurda Dai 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 Mamma mia Cosa non ho visto Vai Papamobile E là Aia Sì ma ce l'avete con me Perché io c'ho la papamobile Mettetelo Oh mamma mia Gelosi Gelosi Della mia papamobile Sì Dai Mamma mia No non esco vivo Da sta gara Ah porca Sto prendo al massimo E di più non va Eh vabbè Eh ho esagerato Dai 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 Vecca poco Spallina Sì Dai Sì Primo Un'altra vittoria Eh Che culo Eh è un miracolo È una macchina Orribile Non tiene la strada Neanche a pagare Però è la papamobile Sì Questa è mia Gara Ok Sempre con la papamobile Si comincia Qua ci vuole un altro miracolo Beh intanto che ci sono faccio una foto Beh ho beccato un sacco di macchine che ancora non avevo fotografato Dai Mamma mia Cominciamo bene Scusi Spalline No le palle no Ma è un casino terribile Paga poi la chiesa Scusa ti devi togliere Ti è andata bene Togliti Ho la papamobile Non mi faccio mettere i piedi in testa da voi Arca Ok sì Aia La potenza di una macchina Oh mamma mia No È che La vedo brutta Ma tanto brutta Oh Oh Cos'è sta cosa Sì Dai Oh E che Il vento mi porta dove vuole lui Ma è qualcosa di incredibile sta macchina Ho preso una balla Scusi Puoi pagare il prete Mamma mia Vai Vai papamobile Oh mamma mia Ma sta macchina è tremenda Sì Dai Così Cazzo No Oh Va bene Ci siamo quasi Che salto assurdo Sì L'ho presa benissimo Sì Succhia Grazie Grazie Dai dammi qualcosa di bello una volta ogni tanto Dai Oh Questo fa piacere Oh Salto della fede No Cazzo Oh no No È difficilissimo così Ultima gara Oh Qua non piove Per un minuto almeno Questo è il tuo primo evento brawl È un circuito fuoristrada con ostacoli e pericoli sparsi sul traggiato Quindi Fai attenzione Vabbè Qualcos'altro non ce l'avevate da farmi fare Non lo so Mentre guidavo Facevo il giocogliere Ho paura Sarà un bel casino Ah io qua faccio spallina Ve lo dico ragazzi Spallina E chi se ne frega Spalline Permesso Oh Dai Sì Cazzo che salto No Nessuno passa Dai fatemi andare Vi raggiungo Eh ma che salti Tanto lo sapete che là c'è una curva esagerata E voi siete le mie spalline Spallina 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 pure tu Sì Oh qua bisogna giocare un po' più sporco Non capisco dove sono Ok Ora a sinistra Col gran Ceppone Che passate Sì Dai Prendi velocità Macchinina Dai anche qui Miracolo Fammi andare il più veloce Della luce Per un attimo Sì Continua ad accumulare vittorie Eh ho capito Non ti incazzare Continua ad accumulare Fottute vittorie E vittorie Andiamo Mentre torno al garage E tento di morire Credo E chiedere poi la grazia Avendo la papa mobile Spero davvero Che il video vi sia piaciuto Se così è stato Ragazzi Mi raccomando Un bel pollice su Ma soprattutto Un bel commentozzo qua sotto A me non me ne frega Dei numeri Io posso fare anche 8 visualizzazioni Ma se ci sono 8 commenti Sono la persona più felice Di questo mondo Quindi ragazzi Un salutone gigantesco A tutti quanti voi E alla prossima Ciao belli Eccomi